Ciao, è notte fonda qui al Barboccio di Castel San Pietro, quindi perdonatemi un po' di lentezza e di narcolessia. Siamo qui a presentarvi la serata celtica di venerdì 19 dicembre. Sì, non è un caso l'abbigliamento. Serata che si chiamerà Celtics e che avrà mercatini, acconciature, trucco, unghie, alimenti e bevande a tema prettamente celtico. Ci occuperemo in questo tutorial logicamente dell'ambito delle bevande, andando a farci suggestionare della serata attraverso due delle tipiche bevande appunto del mondo celtico. La prima che vi presentiamo è il sidro, un fermentato di miele che ha origine nel Medioevo, che si è diffuso appunto soprattutto nel nord Europa, ma anche nel mondo nordafricano, principalmente in Egitto. Il sidro che può avere vari gradi di dolcezza, da più secco a più dolce, appunto, e vari gradi di alcolicità, dai 2 ai 7 gradi, comunque sempre molto bassi, ragione per cui negli ultimi anni è stato rilanciato come bevanda intermedia tra la birra e il vino. Per questa sua caratteristica molto simile al prosecco può essere utilizzata per andare a correggere alcuni tipi di aperitivo che di solito vengono corretti con le bollicine di vino. Il primo che vi presentiamo è l'Apple Spritz, che non è altro che il nostro tradizionale spritz. Con la fetta d'arancio, il prosecco che va aggiunto prima, di modo che l'Aperol, che è più pesante, non rimanga sul fondo, l'Aperol, e al posto della soda andremo ad aggiungere un brut del sidro, quindi con un'alcolicità maggiore, in questo caso di 5 gradi, e con un maggior grado di secchezza. Per il suo caratteristico sapore di mieli, in ogni modo dovrà aggiungere un maggior grado di rotondità ad un cocktail che se no di solito può essere anche spigoloso. Ottimo. Un altro cocktail che può essere da aperitivo, che può essere fatto come variazione con il sidro, è il Negroni sbagliato. Il Negroni sbagliato, voi lo sapete, è con il Martini Rosso e il Campari, e il prosecco al posto della soda, se fosse un americano, o al posto del gin se fosse un Negroni. In questo caso andiamo a mettere l'aroma dell'arancio, l'olio essenziale del limone, il ghiaccio, Martini Rosso più Campari. Con l'additivista abbiamo aggiunto un po' più di Campari proprio per attenuare la dolcezza tipica del sidro. Per la stessa ragione andremo a mettere l'angostura, un estratto di radice alcolico, per dare una maggiore complicazione aromatica e di speziatura al nostro cocktail. Anziché andare a finire con la soda come se fosse l'americano o con il gin come se fosse il Negroni, andiamo a metterci sempre una variante secca del sidro, il brut. Ecco qua, otterremo il nostro amiericeltico. Toniche sono comunque le punte di Campari e di Angostura, però addolcite, ammorbidite, arrotondate dalle proprietà del sidro. Abbiamo anche uno spritz che abbiamo chiamato l'unico, dal nome dell'alfabeto che contraddistingueva questi popoli, che andremo a ottenere con del mandarino e del melograno.
Non sono tanti i frutti che si abbinano in questo momento al sidro, siamo in inverno, quindi devono essere frutti di un certo grado zuccherino, ma anche dalle notevoli doti di acidi o comunque asprigne. Quindi, essendo nell'inverno italiano ed europeo, possiamo usare il melograno, la mela verde o il mandarino. In questo spritz completamente creato per questa serata andremo a usare appunto il melograno, e il mandarino. Nel nostro bicchiere andremo ad aggiungere della vodka, elimineremo in questo caso l'alcol, se no sarebbe troppo facile, e andiamo a colmare con del prosecco e una leggera questione di sidro dolce, quindi a gradazione minore, 2,5 gradi in questo caso. Il sapore di miele è molto più forte rispetto al brutto e quindi si dà una nota più fruttata. La scarsa quantità che abbiamo avuto l'accortezza di metterci fa in modo che non si senta un certo fastidioso retrogusto di mosto. Passando invece alla serata vera e propria, abbiamo creato un cocktail che è principalmente dedicato alla serata. Abbiamo detto che 3 sono i tipi di frutta che possiamo usare in questo momento con il sidro, che ha delle note piuttosto dolciastre, quindi va compensato con dei gusti asprini. Abbiamo usato in questo cocktail il mandarino e il melograno, e andremo a usare invece nel cocktail della serata, che sarà più tonico, più corposo, insieme al melograno la mela verde. Per quanto riguarda la mela verde, useremo la centrifuga per estrarre semplicemente il succo liquido pulito, senza la complicazione della polpa che comunque rende difficile la bevuta. Andiamo a prendere la nostra melagrana. Andiamo a estrarre il succo dalla mela verde. Usiamo lo shaker per emulsionare il cocktail, che prende ossigeno e dia maggiori proprietà di gusto. In questo cocktail usiamo il sour, che vi avevamo già presentato altre volte. In questo momento sta sobbollendo una preparazione qui in questa pentola, che è dato dallo zucchero e dall'acqua, che sono messi appunto a restringersi in una pentola, dal limone. In questo caso nel sour solitamente viene usato l'albume d'uovo, in questo caso abbiamo fatto più propriamente un matahari, che quindi è senza albume d'uovo, e la andiamo ad aggiungere al nostro cocktail perché è un diffusore, un propagatore di gusto. Quindi inseriamo la mela verde, il melograno, ottenuto per premitura, di modo che non si sentono le caratteristiche arancide e sgradevoli del bianco del frutto, un po' di sour, utilizziamo ancora in questo caso della vodka, e shakeriamo vigorosamente.
usato frutti zuccherini, ma delle caratteristiche piuttosto astringenti, quindi asciugano in bocca in qualche modo. Per arrotondarli, in questo caso non c'è nulla di meglio che un sidro dolce usato come correzione finale. Molto buono. Siccome è una serata un po' particolare di festa, andiamo anche a presentarvi un ciupito, di solito non lo facciamo in questi tutorial, ma approfittando della festa celtica vi presentiamo l'altro tipo di bevuta e di bevanda tipica del mondo celtico, che era appunto l'idromiele, un fermentato a base di miele, che è una bevanda ancora più sacra del sidro nel mondo celtico. L'idromiele era fu tratta dal miele, in cui veniva riconosciuta la sacralità dell'ape come messaggero celeste che trasformava il sole in miele, e veniva riconosciuta anche la divinità dell'acqua come linfa vitale che scorreva nelle vene della terra. Questa bevanda così sacra anche nella descrizione che ne viene data nei testi celtici veniva usata in vari tipi di festività e principalmente a Samognos, che sono gli attuali ognissanti per noi, ma era soprattutto il Capodanno celtico in cui veniva fatto un grande uso di questa bevanda. Per onorare il Capodanno celtico, come ogni Capodanno era comunque una festa, anche un po' una libagione alcolica, andremo a fare un ciupito utilizzando come suggestione e come direttiva proprio il miele, che è alla base dell'idromele, questa bevanda preistorica, praticamente la prima bevanda alcolica di matrice europea. Siccome i Celti comunque erano abitanti dei boschi selvaggi, appunto come si vede dall'abbigliamento, facciamo un ciupito particolarmente audace. Usiamo infatti un miele di zenzero e salvia come base, piuttosto molto molto denso. Poi usiamo un miele di castagno con dello Scotch whisky, quindi scozzese, per onorare la provenienza dei Celti. Quindi sempre in onore alla provenienza selvaggia di questo mondo utilizziamo un altro miele di bosco, appunto fatto soltanto attraverso fiori di bosco con la menta. E come finale usiamo un miele millefiori con un succo di melograno. Abbiamo ottenuto un piacevole ciupito stratificato che ora mi andrò a bere. E con questo allora